Da oltre 6 anni la Regione Veneto è impegnata nella promozione del progetto Fattorie Didattiche, proponendo al mondo della scuola un percorso di conoscenza e di esperienza alla riscoperta della cultura del territorio. L'iniziativa, nata nell'ambito di un programma nazionale di educazione alimentare, è ora strutturata in modo organico nel quadro delle linee strategiche regionali di sostegno al settore primario. I bambini, tutte le famiglie che vengono a visitare queste fattorie trovano la produzione, trovano e comprendono qual è il valore del lavoro dietro un prodotto agricolo. Un gruppo di lavoro promosso e coordinato dall'assessorato, nel quale sono presenti le organizzazioni professionali agricole e le associazioni agrituristiche, ha consentito di elaborare una carta della qualità che definisce i requisiti e gli impegni che un'azienda deve rispettare per essere iscritta all'elenco delle fattorie didattiche operanti nella Regione Veneto. Le fattorie didattiche oggi in Veneto sono 228 iscritte nel registro regionale, questo vuol dire che abbiamo un patrimonio importantissimo. All'interno di questo patrimonio fanno la parte del leone sicuramente le donne, perché hanno una capacità di organizzazione di questa offerta importante, ma anche i giovani e i meno giovani stanno crescendo moltissimo. Quindi la parte formativa sarà determinante proprio perché la qualità sia mantenuta sempre ad altissimo livello, e questo è quello che stiamo facendo oggi, ma lo faremo anche in futuro. La nostra parte come un'azienda vitivinicola, e nel tempo abbiamo sviluppato questa sezione che è quella della fattoria didattica. L'idea della fattoria didattica però era nella nostra mente da un bel po' di tempo, e il primo spunto l'ho avuto quando avevamo i nostri figli piccoli e andavamo per strada insieme e non conoscevano nulla di quello che si vedeva, anche se tu provavi a proporglielo loro non lo notavano. Allora l'idea di far percepire qual è la nostra natura, qual è la nostra realtà c'era da parecchio tempo. Poi quando le aziende agricole hanno potuto diventare aziende multifunzionali, c'è stata questa possibilità di strutturare quella che poi è diventata la fattoria didattica. Sono Paolo Andric, lavoro come imprenditore agricolo e ho una fattoria didattica nel posto più bello al mondo, l'isola di Torcello. Chi ha la fortuna di poter venirci può essere ospitato nell'azienda agricola oppure in altre piccolissime attività, nel senso che Torcello ha una decina di posti letto, non sono tantissimi, però sono estremamente esclusivi. Hemingway c'è stato, tantissimi ci stanno, oggi ci stanno tantissimi turisti, ma le case di Torcello e anche questa fattoria didattica a Torcello sta in un posto esclusivo, dove si vede solo la natura, l'agricoltura, il paesaggio della laguna di Venezia, che è fantastico. L'impegno della Regione in questo progetto prevede, oltre alla stampa della guida e all'organizzazione in autunno della giornata delle fattorie didattiche aperte, anche un'attività di aggiornamento per gli operatori, nella convinzione che la formazione continua sia un fattore strategico di sviluppo dell'intero progetto. I corsi di formazione che sono previsti all'interno di questo progetto Fattorie Didattiche sono determinanti perché la formazione diventa un fattore di qualità anche nell'offerta di questo nuovo prodotto, che lo chiamiamo nuovo prodotto, ma in realtà è una riconferma di quello che è la vita rurale. Però essere professionali anche nel proporre le fattorie didattiche significa poi alzare la qualità anche nella promozione nazionale e internazionale di ciò che sono le fattorie didattiche e quello che ci sta sotto. Le fattorie didattiche non si rivolgono più solo alla scuola, ma si stanno aprendo alla società intera, offrendo una risposta alla domanda sempre crescente di turismo consapevole e sostenibile. Nel panorama della promozione integrata del territorio del Veneto rientrano a pieno titolo anche le fattorie didattiche, che non sono quindi solamente una valorizzazione degli agriturismi, del sistema rurale del Veneto, ma diventano anche un punto di attrazione turistica importante che noi vogliamo anche esportare come modello. Ecco perché siamo qui oggi a formare dei formatori, ma siamo anche per proporre loro la possibilità di essere conosciuti a livello nazionale e internazionale attraverso la loro presenza nelle fiere internazionali e nelle fiere nazionali.
Torcello.